Trasmissione delle Stallone Show, vi ricordo che questa viene sempre assorbita dall'agenzia Grandi Spettacoli Magic Music, che fra pochi giorni aprirà sulla nazionale. Ringraziamo ancora la Publi-M che insegna i luminosi che si trova ad Angri, e signori, io vi presento un carissimo amico mio, amico vostro, signori, Lino Tozzi. Ciao, buonasera. Buonasera. Passiamo un po' il microfono, ecco, come stai? Tutto a posto? Abbastanza, abbiamo posto la verità. Allora, hai sentito che cosa dicevo prima? Che siamo anche in comunicazione con la radio. Con Radio 80, anzi voglio ricordare che il 23 novembre ci sarà questo raduno e farò parte anch'io di questa manifestazione. Lo sappiamo perché ho sentito... parlato proprio prima, un'ora e mezza fa. E io ho parlato proprio 10 minuti, 15 minuti fa, mezz'ora. Sì. 10 minuti, 15 minuti, mezz'ora. Ecco, Pasquale, che cosa posso dirti che posso dire di te? Io ti conosco da un sacco di anni, so che tu hai fatto tanti dischi, insomma, io mi ricordo che facevamo i raduni con le prime radio e tu già, insomma, cavalcavi questi palcoscenici, insomma, del filmamento. Ho iniziato molto giovane, ecco, ho iniziato... Ma manca tanto anziano, sì, insomma. No, ho cominciato già per quanto riguarda lo sviluppo, non ho finito più, cioè, ancora non è mai fatto più. Però per quando gli anni sono passati, comunque parlo già del 78-79, ho cominciato con le sceneggiate, con vari, in particolare con Patrizio, stavo quasi sempre con Patrizio nelle sceneggiate, poi dopo ho iniziato questa grossa passione per il canto e poi sai, ho cominciato a incidere dischi, alcuni andati bene, alcuni andati male, poi c'è stata una grossa pausa per 3-4 anni, forse anche qualcosa in più, poi sono ritornato di nuovo e niente, sto qua a Napoli. Ecco, allora facciamo così, tagliamo la testa a toro, in modo che facciamo ascoltare chi sei. Ecco, allora, io ho portato un disco nuovo che è uscito proprio... io sono poco cagagno. Non ti preoccupare, tu no, parla come da parte, ma non ti preoccupare. Se per caso mi vedi fare poco busso, non ti preoccupare perché non mi lasciava. Lo so. No, io l'ho fatto apposta, quello mi ha detto Gianni, tu parla un po' in più. C'è un disco nuovo che è uscito in questa settimana, il disco è intitolato Tutto Ok, vorrei presentare alcune canzoni che fanno parte di questo disco nuovo, nuovissimo proprio. Ecco, se mi saluti l'amico mio, tutto ok? Tutto ok, anzi, per mandare un saluto per il proprietario, a Pasquale, tutta la sua famiglia. Allora io ti lascio nelle mani giuste di Quarto Canale e della fascia d'ascolto di Radio 80, va bene? Posso mandare un saluto per un amico Gianni Misura e un bacione grande per Amalia. Ecco, ne approfitto pure io, potresti in questi giorni li vediamo qua anche allora, va bene? Vai. Ti lascio, vai! Oh benvenuto, maristi dall'inferno, non fa per me, io non diceva niente, però mi devo pensare, più forte mi attaccava e consumava la vita presa a te. Tanto voluto bene e come me ne vende, che l'ho già abbandonata, sono felice e me la manda, se non mi stiamo accorti, per me va malamente, ringrazio tanto a Dio che mi sono scelta a te, vicino a te io non avevo niente, non ne sento le chiacchiere la gente, nessuno mi parlava bene, tanto voluto bene e come me ne vende, e basta che mi vive una base non sorprende, tanto non tiene ancora che sto stando tutto quanto, ma finalmente mo torna a casa, yeah. Ma come te ci venivano a scusa, quando fa ma avrei sfoggiuto, anche lontani, metti un po' pazzino, tutto
la faccia argenta. Povero figlio mio, diceva mamma mia, pregava Dio che ti fa scordare. Tanto voluto bene, e come me ne vende, che non ci abbandonate, sono felice e me ne vado. Se non mi stavo accorti, prendeva malamente, ringrazio tanto a Dio che mi sono scelto a tempo. Vicino a te io non avevo niente, non ne sentivo chiacchierare la gente, nessuno mi parlava bene. Tanto voluto bene, e come me ne vende, e la sua camperina della base e si spende, che tu non tieni ancora, che sono stato tutto quanto, ma finalmente mo torno a campare. Yeah, yeah, yeah. Bellissima canzone, veramente. Lasciamo bene, na, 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 na. No, è molto orecchiabile. È Questa una è canzone abbastanza commerciale, sì. Ecco, allora facciamo una cosa, io ti lascio la seconda canzone, se per caso il maestro possibilmente, ecco, questi sono tutti gli esperimenti che stiamo facendo, quando fa la pausa proprio con te. Scusami. No. Allora, senti, come si chiama la seconda canzone? Allora, la seconda canzone è una canzone che canto in collaborazione con un'altra amica cantante, Rosy Viola. Ecco, sì, la conosco. Ma con chi l'hai fatto questo disco? Scusami. Se... Questo disco l'ho fatto con l'ERS, con Mariano De Rosa e Alberto Costa dell'Enterprise, sono un prodotto dell'Enterprise. Un grazie da parte mia, come sempre, per le persone che credono ancora nei cantanti napoletani. Un grazie da parte nostra. Io spero che ci sia ancora qualcuno che ci crede, veramente. Ci sono. No, mi fa piacere pure per me, perché anche io Ci sono. Allora, senti, come si chiama la prossima canzone? Amarsi per metà. Amarsi per metà, Lino Tozzi. Si può alzare un poco la base, Sì, grazie. sicuramente, non ti preoccupare, vai. Pronto come stai? E non ce la facevo più. Sentiva mancanza, ho bisogno di sentire. Ti andasti più raro.
ho passato il microfono, maestro, Ma per comunque si cortesia. dice sempre così, poi dopo troppo passa una mezz'ora, sa come girato tu, come sai. che si Senti, dice, senti sì, Lino, sì. io volevo dire, ecco, ci sta questo saluto, lo vuoi... Allora, Gina e Andrea di Radio 80, un saluto da parte mia, un saluto per Dino Tozzi, Semidui, grazie, arrivederci al 23 novembre. Senz'altro un bacione da parte mia, anzi io vorrei, colgo l'occasione per dire un fatto molto importante, se permette. Io vorrei ringraziare Radio 80 e le altre radio che trasmettono i miei dischi. Comunque un bacio da parte mia grande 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 e un grazie con tutto il mio cuore. Cioè li voglio ringraziare perché sai la maggior parte percepiscono un po' tutti quanti i soldi. Sì. Ci sono ancora alcune radio che non percepiscono. Ma io quello e questo mi fa tanto piacere. Grazie, un bacio da parte No, mia. è importante anche C'è un dirlo... po' di attento, lo posso prendere? Sì, sì, no, sì, non voglio tenere come sa. No, io è quello che volevo dire, no, una cosa molto importante, che se ci no, stanno dillo, ancora... dillo. Vediamo un po', pronto? Pronto? Qualcuno posso sicuramente che dire, vuole parlare con te. Ma purtroppo qua. Pronto? Buonasera. Buonasera, bella, come ti chiami? Dolce Fragola. Come? Dolce Fragola. Dolce Fragola, ma il tuo nome com'è? Come? Il tuo nome come ti chiami? No, è brutto, non te lo dico. E perché? Non lo dico. Chiami, ma fatta, no? Si chiama Dolce Fragola. vabbè, ma fate, perché io conosci, sono- perciò ti ho detto questo no. Ecco, allora dimmi una cosa, vuoi parlare con Lino? Entrambi, tutti. Va bene, mi fa piacere. Due drammi, cioè, Con drammi, volendo. due drammi, sì. Allora, ti piace questa trasmissione? Sì, sì, Bella? mi piace. Sì, c'è un sforzo, mi piace. Ah, mi fa piacere, ecco. Comunque voglio mandare un bacione grande grande per il nostro presidente Radio Gianni Amendola. Grazie, ci associamo pure noi. Mando un bacione per te, Sì, grazie. per Lino. Sì, Grazie, Dolce Fragola. E poi io voglio dirti una cosa. A me va lui. A lui. A tutto. Stallone, no, a te. A me, hai sì. Dillo, Sei dillo. proprio simpaticissimo, Ti ringrazio, guarda, io dovevo fare il comico. infatti. Ho detto ciao. La mia sorella, la piccola, Sì? noi l'altra volta sei stato ospite a radio e Sì. siamo stati in radio a fare il programma con te. Ah, ho capito, allora ti mando tanti saluti anche Andiamo il solo per Zuccherino, tutti gli ascoltatori di Radio 80. Sì, che ci logicamente io lo sto ascoltano. facendo un pochettino più spesso. Un bacione per Zuccherino. anche da parte Grazie, mia. grazie pure a te e a tutta la tua stimata famiglia, va bene? Io mando un bacione grande grande per te, Grazie. come ho detto, e per Lino. Grazie. Ascoltare un brano. Come? Me lo fai ascoltare un brano? Sì, con tutto il cuore, non ti preoccupare. Dopo di questo andiamo avanti ancora con la trasmissione. Mia mamma ha detto viva la radio. Come? Viva la radio! Sì. Vuoi ascoltare Viva la radio? Sì. E la facciamo dopo, non ti preoccupare, va bene? È tutto dedicato per il nostro presidente radio, va bene? Sono un uomo troppo No, migliore. guarda che cazzo mi hai- Ma che stai? Come faccio a dire? Ma dici, ma che stava? Come stai nel No, ma sì, sono proprio così. Allora, senti, ci ascoltiamo un'altra bella canzone di Lino, lo concediamo da noi, hai capito? Va bene, bella? Sì, sì, ciao. Ciao bella, un bacione a te e a tutta la tua famiglia. Grazie, grazie di questa telefonata. Allora Pasqua, per concedarci e sperando che ci rivediamo di nuovo, può darsi che in un'altra occasione sarà un pochettino più brillantello questa trasmissione, cioè più... Vabbè, ma già comunque è molto, anzi io ti ringrazio per l'ospitalità sia per te sia per il proprietario, grazie per l'ospitalità che concedete a noi. No, io veramente sto cercando di fare questo già da un po' di... No, No, ma tu devi capire che sto facendo, quando dici ne pronto, io guardo di là perché c'è il microfono alla seconda, Ah, no, c'è una telefonata di pronto, guarda là, pronto. c'è una fanno segno di una telefonata. Pronto? Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera, ciao Roberto. Chi sei? Sono Gina La Rossa di Radio 80. Come? Gina La Rossa di Radio Ah, 80. Gina la Rossa. Ah, ho capito. Vuoi parlare con Lino, Gina? Certo, Lino, un bacione forte forte forte. Ciao Gina, anche a te da parte mia un bacio E grande. anche da parte di mio marito Andrea. Da parte di? Di mio marito Andrea. Ah, tuo marito Andrea, sì. E se ti ricordi del piccolo Clementino. Piccolo, se mi ricordo, guarda, non... Un po' Metti poco a Clementini più vicino alla televisione perché non lo so, sicuramente si lo vega ma mi ricordo senza, però che Clementino sei un nome che mi sta Sì, veramente comunque. sì, invece poi quelli Gianluigi. Era soprannominato il piccolo Alberto Selli. Ho capito, ho Hai capito. capito? Sì, ho capito, che sì. Allora- Ok. Che infatti dice, ma si figlio Alberto? Infatti. Ma ricordo, sì, ma ricordo che si fa. Il 23 lo vedrai. Sì, mi ricordo. Allora senti, noi ti dobbiamo fare ascoltare una canzone per chiudere così, per chiudere la... Comunque Lino la canzone che piace a me l'ha già cantata.
Allora, Guarda, io... Sono tutte belle, però quella di prima in particolare, amarsi per metà. Amarsi per metà, ti piace? Questo è il disco nuovo. Ah, voglio dirvi, raccomando, Sì, lo so. il disco è uscito. cantate bella. A cantare è la cosa più importante, sta nei migliori negozi musicali, eppure chi là canzone migliore, pure un po' più bancario, l'importante è che va cantato il disco. Certo, Questo il detto mio invece lo potete trovare nei chiuffi che si stanno. Ma quale canti, Lino? Come? Quale canti? Ma canto sempre una canzone nuova, così avrò modo anche di pubblicizzare questo disco che è uscito da una settimana, quasi, sì, quasi una settimana, stiamo cominciando a preparare, adesso andrà il video dal mese prossimo, un po' Sì, ma noi tutto lo conosciamo già quasi tutto a memoria su Radio 80. Ecco, No, loro, non ce l'avete. loro lo conoscono. Lo conosciamo già a memoria su Radio 80. Mi fa piacere, grazie da parte, vi ringrazio. con Ma tutto il cuore. buono, io vi lascio con un bacione. Grazie pure a te. E Roberto, tu dopo cortesemente Sì, se mi puoi far ascoltare un po' di nostalgia. va bene, con tutto il cuore, va bene? Va buono? Grazie. Io saluto Gianni Amendola, tutti Radio 80. Va bene. Ok, un bacione forte a voi. Grazie bella, ciao. Ciao, ciao. Ciao bella, ciao. Ciao, ciao, bye.